Vasi Memoriane Cuori ribelli cerca di emozioni Cavalchiamo la Pantera Bianca per condurci verso mondi inesplorati Timidamente iniziano a spogliarsi le nostre inibizioni Trascorrono le ore Nella notte ci siamo solo noi La Pantera è sempre più veloce E noi sempre più sudati I nostri corpi sempre più vicini Le nostre menti sempre più contorte La Pantera è ormai frenetica Inizia a sbandare Noi nelle sue mani Si porta verso strade aride e scornette Siamo oggetto delle sue angustie e della sua selvaggietà I nostri corpi impauriti si miscelano Le nostre menti sono ormai annientate Così come le nostre emozioni Dando spazio alla meccanicità di movimenti lunghi Essere il sorriso Grazie a tutti.